La Farno Aspettate La Farno Prodita Grazie La Farno La Farno La Farno La Farno Guarda qua I fani, guarda qua Voi volate, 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 porca troia! Volate, Fran. Ebbene, te lo faccio vedere qua, poi. Bravo, Gero, bravo. Bravo, Gero, bravo. Eh, pazienza, dai, non ti preoccupare. Abbiamo trovato, peccato per il cane, per Astor. No, peccato per tutti. Eh, vabbè, dai, pazienza. Ti ha beccacione, Fran. Sì? Sì, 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 beccacione. Sì.